Ciao e benvenuto o benvenuta in questa ulteriore lezione sui ruoli di amministrazione di uso più comune in cui andremo a vedere la figura dell'amministratore di password, anch'esso nominato o dall'amministratore o dal Global Administrator. Figura che avrà poteri di operatività, nel senso che potrà reimpostare le password degli utenti, ma non di tutti, ora vedremo di quali, mentre non avrà poteri di creazione in ordine alle applicazioni che vedi qui in basso, tantomeno quelli di condivisione. Quindi innanzitutto vediamo come si attribuisce questo ruolo e beh, come sempre andiamo a cliccare su un utente, ci si apre la scheda, gestisci i ruoli, concediamo a questo utente la possibilità di accedere all'interfaccia di amministrazione e qua giù in identità andiamo a cercare amministratore di password. Eccolo, clicco qui, salvo le modifiche, cosa che io ora non faccio, e ho attribuito il ruolo di amministratore di password. Dicevo, può impostare la password per gli utenti, ma soltanto per gli utenti che non hanno all'interno dell'account ruoli di amministrazione. L'unico amministratore per cui questa figura di amministrazione può reimpostare la password è un altro amministratore di password come lui. E come si fa a reimpostare la password? Sempre cliccando sul nostro utente ci si apre la scheda, reimpostare la password, quindi qui vado a chiedere a quest'utente di reimpostare la sua password, quindi metto tutte e tre le spunte, crea automaticamente una nuova password, richiedi a quest'utente di modificare la propria password al primo accesso, inviami tramite email le informazioni di accesso, quindi persona@mail.com, questa sarà la sua mail personale a cui questa persona appunto riceverà le credenziali provvisorie per rifare l'accesso all'account Office 365 e reimpostare poi anche una propria password se l'amministratore a monte gli avrà dato la possibilità, perché ora vedremo che questo potrebbe anche non essere possibile. Qui vado a spedire la mail, ora io non lo faccio, chiudo e dicevo l'amministratore a monte può stabilire dei criteri generali in tema di password attraverso l'ambiente Microsoft Intra. Io qui ti ho messo il link, cliccando ci puoi accedere direttamente, ovviamente se sei connesso e hai già fatto il login al tuo account Office 365, altrimenti non è possibile. Comunque l'ambiente è intra.microsoft.com. E cosa può fare qui l'amministratore? Dicevo di password, può andare in tema ovviamente di password a stabilire alcuni criteri generali. Quindi innanzitutto a stabilire se sarà possibile la reimpostazione a proprio piacimento della password, cioè reimpostazione password self-service abilitata. Posso dire che nessuno può fare questo, quindi si dovrà tenere le credenziali provvisorie come per sempre per accedere all'account, accederà sempre con quelle, oppure posso dire che lo possono fare tutti e quindi tutti potranno reimpostare la password con una password a proprio piacimento, oppure posso dire che lo possono fare ma solo gli appartenenti a un determinato gruppo, tipo al gruppo catering, ecco, e non gli altri utenti dell'organizzazione. Quindi quando io ho stabilito queste impostazioni, soprattutto nel caso in cui sono andato a porre delle limitazioni, stabilendo che questa operazione di reimpostazione a piacimento della password lo possano fare solo i soggetti selezionati o nessuno, questo vale solo per gli utenti finali dell'organizzazione, quindi per i membri e per gli ospiti, non per chi all'interno dell'organizzazione ha ruoli di amministrazione, perché chi ha ruoli di amministrazione, anche quello con i più piccoli poteri, ha sempre la possibilità di reimpostare la password, anche se l'amministratore di password qui ha stabilito che non lo possa fare nessuno o solo alcuni soggetti selezionati. Poi abbiamo i criteri in tema di metodi di autenticazione, quindi quando ci si fa il login all'account Office 365, come abbiamo visto anche nella prima sezione, si può accedere semplicemente con lo username e la password, oppure ci può essere un sistema di doppia autenticazione, l'autenticazione a due fattori, quindi il primo costituito dallo username e la password e il secondo
tramite l'app Authenticator con il numero che vediamo a schermo computer da inserire nell'app all'interno dello smartphone. Ecco, qui l'amministratore può stabilire che per tutti ci debba essere l'autenticazione a due fattori, oppure può stabilire che non ci deve essere, che non è obbligatoria per nessuno, poi chi vorrà si abiliterà l'autenticazione a due fattori. Sicuramente è bene che la facciano almeno gli amministratori. Anche in questo caso queste impostazioni, soprattutto quelle più, diciamo ingombranti, che comportano anche l'autenticazione a due fattori, valgono soltanto per gli utenti finali dell'organizzazione. Gli amministratori invece possono fare come vogliono. E per quanto riguarda invece la registrazione, anche qui si possono stabilire dei criteri generali, cioè si può richiedere agli utenti di registrarsi al primo accesso. Andiamo a vedere che significa. Viene chiesto agli utenti di registrare le proprie informazioni, quindi anziché andare noi a scrivere nella scheda utente nome, cognome, indirizzo, ruolo nell'altra azienda, telefono cellulare dell'ufficio e tanti altri dati, gli chiediamo di registrarsi obbligatoriamente quando fa l'accesso. E poi possiamo stabilire, o può stabilire l'amministratore di password, i giorni allo scadimento dei quali è richiesta all'utente di riconfermare le informazioni di autenticazione, cioè mi riconfermi questa password oppure lo vuoi cambiare. Ecco, questo dopo quanti giorni deve avvenire? Qui c'è scritto 180 giorni di default, posso mettere meno o posso mettere di più. Andiamo a vedere da ultimo anche il sistema delle notifiche. Qui posso scegliere se notificare o no agli utenti le reimpostazioni delle password, oppure posso scegliere se notificare o no agli amministratori quando altri amministratori reimpostano le proprie password. Quindi abbiamo visto anche questa figura così importante di amministrazione, perché va a stabilire come si accede all'interno dell'organizzazione. Chiudiamo qui questa lezione e ti aspetto nella prossima, in cui vedremo un'altra figura di amministrazione. Ciao!